Eder. Mac. Pallister. Da appassionata di true crime, tra podcast, video YouTube e gruppi Facebook, volevo dare una mia opinione sul caso di Garlasco. Seguo questo caso da anni e ho sempre ritenuto Alberto Stasi colpevole, proprio perché la stessa procura e i giornali lo facevano credere come il mostro di Garlasco. La mia opinione è cambiata quando vidi un documentario sul caso su 9 TV, la famosa e prima intervista del 2022 di Stasi alle Iene, e quando analizzai e ascoltai più volte la sua chiamata al 118. Una chiamata dove si riesce, a pelle, a percepire la sua paura e agitazione, nonostante la sua apparente freddezza. Una chiamata spontanea e naturale, che non sa di programmata e falsa, non sa di una persona che aveva appena ucciso la propria fidanzata. Stasi entra in casa Poggi intorno alle 13. Chiara era già morta da un paio d'ore, se non di più. Tutti si sono chiesti come mai non abbia chiamato l'ambulanza sul posto, ma ora mettiamoci nei suoi panni. Voi, se trovaste la casa della vostra fidanzata aperta, in un mese estivo, dove tutti in quel piccolo paese erano in vacanza ed eravate quasi soli, e vi trovaste la vostra ragazza uccisa in una pozza di sangue, non scappereste dalla paura? È un atto egoistico, ma totalmente spontaneo e naturale, poiché un conto è vedere le foto, un conto è la realtà. Ricordiamoci che uno dei carabinieri, dopo aver visto il corpo, ha vomitato. Nelle sue scarpe non vi era traccia di sangue, poiché la ragazza era morta da più di un paio d'ore e il sangue a terra, quello meno copioso, si era già asciugato. Chiaramente, quando scappi, cerchi di non calpestare il sangue più copioso, ovvero le pozze, quindi era possibile uscire con scarpe semipulite, poiché non si trattava di un delitto appena avvenuto. Secondo testimoni, davanti alla villetta vi era appoggiata una bici da donna nera. Ci siamo domandati, perché, nonostante fosse una bici da donna, non è mai stata cercata una donna? Perché un uomo avrebbe dovuto usare una bici da donna? Mi chiedo, è verosimile che una persona esca da casa sua in bicicletta, vada ad ammazzare la propria ragazza, ritorni in bicicletta come nulla fosse e si metta a scrivere una tesi? Io nella mia vita l'ho scritta una tesi. Devi essere estremamente concentrato e lucido. Neanche il più pazzo potrebbe fare una cosa del genere. Questa è un'ipotesi fantascientifica della procura di allora, come quella su Massimo Bossetti nel caso di Iara, dove si diceva che girava attorno alla palestra come un uomo nero. Inoltre, la bici da donna che possedeva Stasi si trovava nel magazzino del padre, pertanto non era in casa sua. Avrebbe dovuto andare a prenderla a piedi, partire da lì, arrivare da Chiara, ucciderla, riportare la bici lì e ritornare a casa a piedi, per poi mettersi a scrivere la tesi. Insomma, Stasi, secondo la procura, era un vero e proprio Speedy Gonzales. Ma lo abbiamo visto anche nei casi di Iara, di Erba, si trova un colpevole, non il colpevole. Non si ampliano le ricerche. Quando puntano su di te, fanno di tutto per sbatterti dentro anche con prove basate sul nulla, persino cambiando l'orario della morte in base al tuo alibi. Sostenendo che hai cambiato i pedali di una bici, come se una persona non potesse buttarli, oppure metterne dei nuovi, ma solo cambiarli. Cose da fantascienza. Attenzione poi a un'altra figura, Stefania K., una delle cugine di Chiara Poggi. Stefania non ha mai avuto un buon rapporto con Chiara, nonostante ci fossero solo 3 anni di differenza tra loro. Nei mesi precedenti alla morte di Chiara, stranamente, avevano iniziato a frequentarsi, a scambiarsi idee, opinioni su ragazzi, studi, vita. Stefania si fermava spesso nella villetta, quando era di passaggio, per un caffè e una sigaretta. In famiglia non fumava nessuno, se non il padre, che in quella settimana era in vacanza in Trentino. Chiara era solita pulire, e il padre mancava da giorni, eppure,
dopo la sua morte, fu trovato un posacenere pieno proprio senza la sigaretta. Ma a chi apparteneva quella cenere, se il padre era assente e nessun altro fumava, incluso Stasi? E la sigaretta? Inoltre, furono trovati 2 fruttolo nel cestino, lo stesso fruttolo che la stessa Paola K, nel 2013, in una foto dedicata alla sorella, ha usato come simbolo affettivo. Come riportato questa settimana dal settimanale Giallo. Insomma, Paola e Stefania non sopportavano la famiglia Poggi, come riportato in alcune intercettazioni in cui dicevano: "Odio gli zii, non li sopporto più, mi hanno rotto. Non voglio che vengano qui", e infine, pare che lo abbiano incastrato, riferito a Stasi. Se io e Stefania siamo ridotte così, è per questa storia qua. In questo filone d'inchiesta spunta un testimone, che dichiarò di aver visto, proprio quella mattina, una donna con capelli corti biondi in bicicletta che procedeva a zig-zag. Questo testimone ricorda anche il colore delle scarpe, oltre a quello dei capelli, ma soprattutto un dettaglio inquietante che identifica proprio la cugina, i suoi famosi occhiali a mascherina. Gli stessi occhiali che indossava il giorno stesso in cui si recò alla villetta dopo la morte di Chiara, gli stessi usati anche al funerale. Ieri è emerso un altro super testimone, ascoltato prima nel programma Le Iene, dove ha raccontato di una donna che gettava un arnese in un canale, indicando anche il preciso punto. D'altronde, come ha riportato Riccardo Signoretti del settimanale Nuovo, non si va a indagare in un canale se non c'è un ragionevole sospetto, una certezza. Proprio vicino a quel canale, stranamente, c'è una casa appartenente alla nonna delle gemelle K, dove allora viveva il fratello maggiore delle gemelle. In quel periodo assente perché in vacanza in Croazia. Va bene che le coincidenze possano esistere, ma ora iniziano davvero a essere troppe. Un altro protagonista importante è Andrea Sempio, e ci sono anche strani suicidi di persone a lui vicine dopo il delitto di Chiara. Si parla di Corrado Cavallini, medico di base della cittadina, trovato cadavere nella sua casa di Vigevano il 24 marzo 2012. Cavallini era il medico della famiglia Sempio e aveva in cura Giovanni Ferri, meccanico 88enne in pensione, rinvenuto in uno spazio angusto di 50 cm con la gola e i polsi tagliati, ma senza una lama nelle vicinanze. La moglie dell'anziano escluse subito il suicidio e dichiarò: "Non parlo, se no faccio la fine di mio marito". Ferri vide qualcosa di importante. La mattina del 13 agosto 2007, giorno della morte di Chiara, mentre era seduto al tavolino esterno di un bar, avrebbe visto qualcosa che rivelò solo alla moglie. Dopo la sua morte, fu proprio Cavallini a fornire assistenza sanitaria alla vedova. L'ipotesi è che la donna possa aver raccontato al medico le confidenze del marito. Cavallini, nelle settimane precedenti alla sua morte, diceva di essere stanco, ma nessuno avrebbe mai immaginato che poco dopo si sarebbe tolto la vita. 2 suicidi sospetti, ancora più inquietanti se pensiamo che i 2 super testimoni del caso non volevano parlare perché temevano per la propria incolumità. Uno ha parlato e poi ritrattato, l'altro ha parlato con tanta paura dopo 18 anni, solo per dare giustizia a una povera ragazza che aveva solo 26 anni. Dall'altra parte c'è un ragazzo modello che stava scrivendo la tesi per laurearsi in una delle più importanti università d'Italia, la Bocconi. Un ragazzo timido, apparentemente freddo, ma con un mondo dentro che non è mai riuscito a tirare fuori. Ha scontato 10 anni di pena da detenuto modello, dichiarandosi sempre innocente. Sono quasi sicura che il povero Alberto sia innocente, ma purtroppo, a causa del suo carattere timido, chiuso e freddo, con quegli occhi azzurri considerati glaciali, è stato fatto passare per uno psicopatico killer a sangue freddo,
quando in realtà questo ragazzo ha più cuore ed è più umano di quanto si pensi. La domanda che ci poniamo oggi è, ipotizzando che lui sia innocente, davvero la legge è uguale per tutti? Chi restituirà a questo ragazzo i 18 anni più belli della sua vita? Perché un errore giudiziario lo puoi risarcire, ma il tempo no. Abbiamo parlato già più di una volta, insomma questa ultima uscita sa di una mezza barzelletta, perché uno si mette in luce dicendo che lui ha rotto la vertebra di Liliana quando 3 giorni prima l'attacco dimostra che la vertebra è già rotta, motivo per il quale non si sa bene perché questo tizio, che non voglio chiamare signore come tanti hanno fatto, si inventa letteralmente di venirci a dire che lui, e poi insieme a un sacco di altre cose che dice di aver fatto e che fa sui cadaveri di tutti i poveracci cadaveri che gli passano fra le mani, era meglio che se le tenesse. E in parole povere lui dice che lui ha sentito il crack della vertebra di Liliana, ma in che maniera tratta il cadavere di una persona morta per prepararla ad un esame radiografico, quello che è, se gli spezza le vertebre? A parte il fatto che la vertebra di Liliana è provato che era già rotta almeno 3 giorni prima, per cui è una bufala tremenda. Poi bisogna chiedergli a questo tizio, ripeto, non lo chiamerò signore, come mai che lui si inventa di fare queste uscite 3 anni e mezzo dopo. Siamo passati più di 3 anni. All'improvviso gli viene in mente che lui ha rotto la vertebra di Lili, giustamente come ha detto la Gabriela, non della signora Liliana Resinovic, con un minimo di rispetto, che potrebbe essere poco meno che sua madre a livello di età, ma di Lili, così generica, lui ha spezzato la vertebra. Spero che non si comporti così con tutti, se no ha un curriculum di ossa rotte che potrebbe fare un'antologia, non so. Cioè, sono cose che lasciano, ma veramente non perplessi, di più, ecco, questo volevo dire. Motivo per il quale sarebbe giusto, e bene ha fatto il fratello a denunciare la cosa, fino a denunciarlo, perché queste sono cose che non possono essere sorvolate così. Certo. Uno non può andare in giro, soprattutto in un lavoro simile che fa, a raccontarlo al mondo. Io ho sentito pronunciare una parola che io ho pronunciato qualche anno fa, intelligenza. E io avevo dichiarato almeno 2 anni fa, se non 3, che una persona qualunque di media intelligenza, non voglio metterlo in cima neanche raso terra, una persona di media intelligenza non poteva accettare un suicidio di Liliana trovata in quel modo, ritrovata in quel modo. È impossibile, è letteralmente impossibile che un suicida riesca a mettere in piedi tutta quella messa in scena, cordino preso a casa compreso, perché quella è una messa in scena da qualcuno che ha voluto farci credere che Liliana si è suicidata, e per riprova, per aumentare la prova di ciò, ha tagliato un pezzo di cordino da casa e gliel'ha messo attorno al collo molle, non era neanche stretto, motivo per il quale per asfissia si muore perché non si respira più. Con quel cordino messo in quella maniera uno non muore mai più nella vita a causa di quel cordino molle, mai più. Ecco dove c'è l'intelligenza che manca in tutti quelli che hanno parlato di suicidio, dico io. Cioè chi ha parlato di suicidio dimostra un'intelligenza di gran lunga inferiore alla media, punto. Non voglio andare oltre, se no faccio un'enciclopedia. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.